Ma perché non riesco a viverti come io vorrei? Ma perché non riesco a viverti come io vorrei? Come vorrei? Ho la pancia che tira Questa è il suo amore Ehi, sono stata io Allora, dici che io sono giustificata Diggielo, diggielo Fai richiamino Il down del giorno dopo No, però non è...